Il Museo delle Periferie è l'ultimo nato tra i musei di Roma Capitale, è un museo, forse è il primo, mi risulta, museo oltre il grande raccordo anulare, però è anche un museo che al momento non ha una sede fisica, nel senso che è previsto la costruzione di questo edificio a Via dell'Archeologia, proprio di fronte alla Melissa Bassi, la scuola, come opera a scomputo, quindi diciamo sarà realizzato, dovrebbe essere realizzata dai costruttori privati che devono restituire un bene alla collettività. Io mi auguro che questo presidio, questo luogo fisico ci sia, anche se è un museo che ha per oggetto le periferie del mondo, diciamo, quindi la città globale, ecco, non sarà mai contenuto dentro quattro mura, però credo che sia importante avere a Tor Bella Monaca, che ci ospita, comunque un nuovo punto di attivazione culturale e che lavorerà insieme al teatro, che in questa fase ci sta dando ospitalità, come anche la scuola e altri luoghi della città. Sì, il Festival delle Periferie è un modo per far prendere parola ai territori, diciamo, che circondano Roma, insomma, no? Che è il nostro, diciamo, la nostra missione, no? Cioè quella di capire quali sono i problemi, ma soprattutto quali sono le risorse delle periferie e dei territori. E lo facciamo in maniera phygital, come si dice adesso, cioè metà fisico in presenza, attivando tanti spazi. Il Teatro di Tor Bella Monaca sarà la sede del nostro programma, quello voluto proprio dal museo, 99 ore di diretta streaming, ma anche con pubblico in sala, sembra ormai possibile, quindi diciamo, siamo felici che ci saranno anche diciamo, visitatori, ma anche tanti luoghi sparsi in città. Cioè, noi abbiamo lanciato, come dire, sì, una specie di call aperta dicendo chiunque voglia portare dei contributi sul tema da tutti i punti di vista disciplinari, insomma è il benvenuto. Quindi in realtà quasi tutta Roma sarà attiva in quei giorni, e non solo Roma, perché abbiamo pezzi di festival sparsi in tutta Europa, in tutto il mondo, dalla Biennale di Venezia a Parigi, a Berlino, al Sud America. Non c'è dubbio che ci sono tante operazioni di facciata, nel senso letterale, quando si tratta di muri dipinti, no? Oppure operazioni spot dove si porta una briciola in periferia e poi si torna serenamente al centro. Ecco, io da anni lavoro in periferia, il MAM insomma, no? Come dire, è il progetto che ho seguito e sto seguendo con maggiore cura da sempre. Devo dire, sono 10 anni di lavoro continuativo quello, quindi non credo che sia né, come dire, uno spot né un'attività di facciata. Credo che per esempio l'esperienza di Metropolis abbia dimostrato come si possa creare e immaginare una città diversa. Io ci credo molto, forse è una fiducia mal riposta o eccessiva nella potenzialità che l'arte ha di far vedere qualcosa di diverso, cioè di cancellare la lavagna e di ridisegnarla con una libertà maggiore. Che un centro studi vuole essere anche un'eccellenza per capire cosa sono realmente le periferie, al di là dello stigma, al di là delle cronache sempre uguali che la raccontano, no? Come la piazza dello spaccio, oppure come, no, il luogo dormitorio, la periferia, forse anche perché come dire, deve combattere più duramente anche grandi risorse, grandi anticorpi da cui secondo me tutti possiamo attingere. Quindi è un gioco doppio, non portiamo dal centro solo le cose belle, cerchiamo pure di portare in centro le esperienze valide che nascono spontaneamente da questi territori, proprio come risposta, diciamo, dalla frontiera. Ecco, secondo me sono risposte estremamente interessanti.